È inutile che ancizzi e fai cannola, usanto è di mammuru e non suda. Tra i detti siciliani più belli della Sicilia orientale c'è sicuramente questo, che tra l'altro è presente anche in una delle canzoni di Battiato, quindi io da musicista, ve lo devo spiegare per forza. Letteralmente significa: è inutile che intrecci e fai cannoli, il santo è di marmo e non suda. Secondo la tradizione, l'origine di questo detto fa riferimento a una scena di vita quotidiana, dove mamma e figlia parlano insieme. La figlia si sta preparando per andare in chiesa, intreccia i capelli, si fa i boccoli, i carnola. Insomma, si sta mettendo in tiro perché a messa deve incontrare il ragazzo che gli piace. La mamma però ha capito che ci sono onestica e perciò le dice: tesoro mio, è inutile che ti fai bella, questo tizio non ricambia, è inutile, non ricambia. E per questo associa questo ragazzo alla figura del santo di marmo, che non suda, non si scompone, rimane freddo, fermo. L'espressione è molto iconica e quindi oggi viene utilizzata non soltanto ovviamente in contesti amorosi, ma in tutte quelle circostanze in cui tu ti stai impegnando per qualcosa ma non c'è niente da fare, proprio mare levici mano. E anche Battiato la utilizza nella sua canzone Veni l'autunno. Ve ne parlerò meglio in un prossimo video.